Se non mi dai che volo Non lo vuoi più sci, non lo vuoi Sì, non lo vuoi Un po' scatto con la lì Lei lo vuole sì Sì, ma è il tuo scatto con la lì Me lo sono comprato Quando abbiamo fatto la discesa dalla valle del pover Che cos'è lui? Ma non lo vuoi più scatto con la lì Non è bello Perfetto, tu scatto con la lì Ma non è scatto con la lì Ma non è scatto con la lì Ma non è scatto con la lì Le foto che ci sono? Ah si apre Spingi un po' Spingi e Tracy Spingi e Tracy C'era un attore che si chiamava Spingi e Tracy Spingi e Tracy Spingi e Tracy Ah la stessa foto che c'era nella chiesa Carmelo Coppolino e famiglia Non lo vuoi Cosa chiedere? Non ancora faccio il cicocco? Cosa chiami? Io passo Come addirittura passi? No, no, no Non voglio fare un sacrilegio Penso che è giusto che si faccia però una cosa Io ringrazio Dio ringrazio zio di quello che ho si tocca l'acqua l'unico modo che potrei chiedere è la guarigione di mio figlio ma siccome sono impossibili non che non mi voglio affidare al signore però facciamo che magari radiamo a qualcun altro vogliamo accoglendere il mio figlio grazie sono venuti dall'america e ce l'ha stata della libertà perché americano sarà vediamo e qui guardate qui c'è la rappresentazione del moro che uccide le tre ragazze ma qua è fatto guarda su questo legno forse è vecchio è la stessa foto si è una foto no è la stessa foto vediamo anche la sola grazie grazie grazie